21 gennaio 1977. Muore a Roma all'età di 71 anni il poeta Sandro Penna. Pasolini colloca Sandro Penna fra i poeti antinovecenteschi, definizione coniata dallo stesso Pasolini per distinguerlo dai poeti ermetici. Negli anni 30 la scrittura ermetica usa un linguaggio difficile, Sandro Penna usa volutamente un vocabolario molto ridotto, quasi un opposto poetico rispetto a Montale.